Una notte di sudore, sulla paga in mezzo al mare, e mentre il cielo si pianta già, tu guardi le ruote netti vuote, ma la voce che ti chiama, un'altra umana ti mostrerà, e sulle rime che ogni cuore, le tue netti getterà. Ascolta, ma come ti chiami? Piero Don Piero Sì, Don Piero Da dove vieni? A Biscente Biscente, dov'è? Ah, ecco, e tu mi hai accompagnato un bel inizio Anche tu in qualche modo, visto che ho cominciato a cantare in chiesa Certo, certo, lo so Cosa cantiamo? Io, c'è una che è la mia preferita, è Servo per Amore Grazie a tutti